grande della città. Diamo un caldo benvenuto, signori, a tutti coloro che stanno per partecipare a questa sfida. Oh, ma tu guarda chi si vede. Allora, cosa mi racconti? Non mi chiedi come sto? O al solito ritieni sciocche le cose normali? Avanti, chiedimelo. Lo ami? Io amo un sacco di cose. C'era bisogno di sposarlo? È la tua copia, più giovane. Colpito. Altre curiosità? No. Sei stato tu a sparire, lasciandomi tra l'altro senza nemmeno mezzo dollaro. E ora che io e Memo stiamo cercando di farcela, tu gli fai fuori il lavoro e ritorni in ballo. E lui che ancora ti stima, questo è proprio ridicolo. Non la capisco davvero, questa solidarietà tra piloti. E ora rispondi tu a una domanda. Farmi del male ti dà piacere oppure più semplicemente ti viene spontaneo? Senti, io... Se pensi di essere migliore di me, ti sbagli. Ciao, amore. Hola, Joe. Memo. Ehi, non t'ha mica detto qualcosa di brutto, eh? Se no, dimmelo. Accidenti. In piena forma, eh? Senti, mi dispiace per la faccenda con Carla. Beh, sì, è la vita. Meglio tu che un altro. Questo la rende ancora meno facile. T'avevo invitato al matrimonio. Ti sei fatto sentire? Già, scusa. Gli amici non fanno così. Se c'è qualche problema, se ne parla. Questa è l'usanza. Poi spesso da un errore nasce qualcosa di buono. Però sei mio hermano, così se ciò ti farà felice divorzierò da lei. Memo, che stai facendo? Ecco fatto. E adesso, da oggi, sono divorziato. Ma solo se tu ti sposi con me. Su, dai, ti prego. Smetti, lo sai, io mi sento così solo. Sì, ti vedo, è un'aria così depressa, eh? Io voglio solo godermi la vita. Giusto. La vita vera, non questo baraccone. E Katie è d'accordo con me. Ora devo andare, amico. Fa vedere a questi maricas che cosa sa fare un vero pilota. Ce la metterò tutta, vedrai. Ciao.